Bella a tutti raga, non si è sentito niente, non voglio urlare, bella a tutti raga, venite a parlare di nuovo nel mio canale Eccoci di nuovo, sono sempre con Alessio, sempre nella location estiva, con un caldo della Madonna C'è anche un po' d'acqua, non facciamo niente, oggi sono qui con Alessio, però il video ti regalo un euro ogni pressione che fai Mi sa che non diventerò ricco per via del mio allenamento fisico, però ci possiamo provare L'acqua calda come fisico, ma vabbè non importa, non ti puoi sbrigare l'acqua bianca Perfetto, là, ti ricambio il favore se vuoi, tu la fai completa proprio, sto caldo qua, ecco i polsi molto importante per non svenire Sì, lì si è fatto la doccia completamente proprio, va bene Fai una pressione, ora qua, così c'è, mezzo alla strada, mezzo alla strada Mamma mia, mamma mia Non mi sembra anche sopra Così? Va bene, a posto Venga, a voi, è che divento ricco Bene, adesso fai una pressione su, dove c'è la cammina Sul tombin? Sì Sempre con te sopra Per fortuna che non scotta tanto il ferro, aspetta Pronti? Vai E vai che siamo due A me qua sgancia Venga l'altro euro Sì Faccio Venga boom Spero Vanni burro Lo raccolgo comunque Perché questo potrebbe essere un ottimo posto, cosa dici tu? Sì, venga Basta che non mi ritrovo poi Vedo come non ti ritrovi Aspetta C'è il ghiaino qua, si scivola Vai, vai, vai È meglio guadagnarsi i soldi facili così Molto bene Mamma mia, che carne A pistacchio Bene Adesso ho un'altra qua Sopra qua mi posso appoggiare, Dalmi? Sì, va bene Dai che qua la moneta comincia a crescere Molto bene Con calmo, sì Dimmi quando sei tu? Io sono pronto Evviva Altro euro Vieni qua, se non cade Oh, molto bene come si riempiono le tasche Bene Bene È tipo i posi, come si chiamano i Beatles Attraversano la strada Ma non dovrei attraversare, vero? No, devi fare la persona Ovviamente Prego Oh, ma non so Quanto meno ti ho accaduto? Prego, prego, prego La Grazie Maldia Abbiamo fatto un 3-4 km in stanza Ormai sì Ok No, un po' di più Bene Qua in mezzo Alla strada Sulla linea di mezzeria proprio Esatto Molto bene Vai vai La Oh Guardi il banco Ci è Eh, con calma Madonna Senti qua, senti qua che bene Mario Dai che Facciamo l'ultima H a Mario Dai che mi servono con lo spritz di stasera No, no, basta Su, su, su Come basta? Fai l'ultima Ma io no perché stai vincendo un'altra Scusami Basta Te ne farei altre 20-30 io Nessun problema Al frattro minuti e l'ho basta Ah che miseria va bene Venga va che sia l'ultimo Guarda pure è caduto Basta Vabbè facciamo domani gli altri No, no Eh, mi serve 20 euro Minimo Con calma, con calma Però Comunque Bene Che bello Ho guadagnato due spritz Facendo sette flessioni Ah, lasciamo stare Bene Capita Detto questo Spero che il mio video vi sia piaciuto Alle tue tasche un po' meno Soprattutto le mie tasche Provo bene Lasciate like Commentate Iscrivetevi al canale Attivate la campanella E noi ci vediamo nel prossimo video E fategli un bonifico Sì va che è meglio Ciao Ciao